Mamma mia, ti tengo a torno da mattina fino a sera, vieni per primavera, ma che stai sempre con me. Si fa viente, tu mi parli, mi esomare senti figli, se mi servono consigli, dintro oscuro vieni tu. Mamma mia, mamma mia bella, quando poto pensare quando si può dire che dintro oscuro ci vedevamo sì e no. Il giovinotto mi sentiva capuziel, prepudente, da suo figlio veramente, ma che non ti tengo più. Grazie a tutti.